Shuttling! Com'è Tommy? Vi ho rischiato! PS2 Due muri Andiamo! Due muri è un classico qui a Sanremo Sì Sì Un attimo dover riprendere il fiato La bici qua è messa a dura prova Ligna centrale Doppio Gli alleggerimenti Questa è un'altra nuova linea Credo si passi di qua Non ci sono ancora le fettucce Non è facile mollare tutto L'ultima parte Ultime curve